So che è dura ricominciare in un posto nuovo. Io l'ho fatto una volta, non proprio di proposito, ma ho scoperto che basta guardare le cose nel verso giusto. Oh no. Ecco, te lo dimostrerò. Ti prego, davvero non serve! Siamo qua, cerchiamo un sogno nuovo. Per questa famiglia è una novità. Sta attento! Sotto un caldo sole che splenderà Il nuovo inizio ci attende già. Stando qui, sbocciamo come i fiori Di fiori qui ne abbiamo tanti E ancor più di prima accanto a voi Anche noi avremo poi Una vita che incanti Scusa! Credi a me, è un posto straordinario Cantiamo e disfiamo i bacchi E come amici avremo i cerviatti E poi, hai visto il pruncione? Che dolce che è Oh no. Oh no. E qua giù realizzi i desideri Dai meno ai più importanti Gli uccelli e cinguetano musiche splendide Che è per me Poi d'improvviso se ne va Lo stress immenso che c'è in città Cambiamo per un posto che ha Qualcosa che è in città Qualcosa che è in città Grazie a tutti! E poi, un posto che è in città